Buongiorno, mi chiamo Mauro Patrignani e sono nel mio laboratorio, come potete facilmente vedere dal casino che ho attorno. Allora, non sono uno YouTuber, mi interesso di amplificatori audio, soprattutto amplificatori a valvole, ma ho detto soprattutto, quindi non solo. Poi cos'altro? Faccio soprattutto modifiche. In passato ne ho costruiti tanti, tuttavia costruire un amplificatore adesso per me sarebbe un problema perché non ho l'attrezzatura per lavorare il metallo, per costruire i case. Quindi dovrei adattarmi a dei case già costruiti. A quel punto lì mi sono dedicato alla modifica, li prendo, li analizzo e poi li modifico. Quindi questo canale sarà dedicato all'analisi di alcuni amplificatori valvolari commerciali e partendo da questo alle possibili modifiche che si possono mettere in campo per migliorarne le caratteristiche. Qualcosa sul mio background. Ho iniziato a lavorare con amplificatori a valvole che avevo circa 16 anni, adesso ne ho 58, ne ho visti tantissimi. Mi hanno sempre affascinato perché si accendono, perché hanno quell'alone di mistero le valvole, di bellezza intrinseca, il vetro e il metallo, e il calore, il fuoco. Beh, è affascinante. E nella mia vita ne ho progettati tantissimi, anche allo stato solido, ne ho realizzati altrettanti e ho tutti gli strumenti comunque che ho accumulato in questi anni e che mi permettono di analizzare nel dettaglio qualsiasi cosa. Normalmente gli amplificatori che modifico li modifico per me. Ne ho un certo numero, ogni tanto ne compro qualcuno nuovo, ogni tanto ne vendo qualcuno, funziona così. E di tanto in tanto faccio anche modifiche per conoscenti, amici, oppure semplicemente per persone che hanno amplificatori che vogliono modificare e hanno voglia di spendere un po' di soldi, perché normalmente le modifiche sono più costose dell'amplificatore in per sé, specie se si tratta di un amplificatore cinese che adesso vanno molto di moda. Non chiedetemi mai consulenze per email, per messaggio, o comunque su qualcosa che non ho in mano. Io modifico amplificatori che ho misurato, quindi le modifiche sono tutte quante specifiche e tutte quante mirate a ottenere un risultato specifico. Quindi non chiedetemi di darvi consulenze o quant'altro. Per ultimo, in questi anni ho scritto diversi libri. Se volete iniziare ad addentrarvi nel mondo delle valvole, ve ne consiglio uno: Le valvole termoioniche e l'amplificazione del suono. Mi è costato nella prima stesura circa 10 anni di lavoro. Adesso siamo arrivati all'ultima stesura con 800 e rotte pagine e circa 20 anni di impegno, passando per 7 edizioni diverse. Ve lo consiglio, non costa neanche tanto. Ho anche un sito web, si chiama audiovalvole.it. Se volete darci un'occhiata, ci sono diversi miei progetti e c'è una robusta parte teorica che parla dell'amplificazione valvolare e di come si progettano e si realizzano amplificatori a valvole, con tutti i trucchi del mestiere. Ultima cosa, quando lavorate con le valvole si parla comunque di tensioni abbastanza alte, quindi state attenti. Io penso di aver preso una scarica elettrica un sacco di volte, anche di tensioni molto elevate. Sono ancora vivo, ho avuto fortuna. Capita a tutti prima o poi. State comunque sempre molto attenti, pensate prima di fare e non lasciateci la pelle. Io comunque in questo non voglio nessuna responsabilità.